Io non credo di essere abile a correre e registrare insieme, per ora va bene, vai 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 Che spettacolo, qua è bella la neve Basta se no mi ammazzo Vai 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 Non c'è neanche un pochino di vento eh No, solo a 120 km orari il vento però Con la qui diventa brutta la neve, si scivola eh No, qui è buona, perché non è soltanto buona come qui Ma insomma, sarà anche buona Però Ora vediamo l'incrocio con le fanno iniziale ma E ora più in giù si va il peggio diventa Sì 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 Sì